Farsi proprio scopare da loro? E' che non so neanche come sia sto cecchino Ma non mi sembra buono No ma mi c'è postazione Vai brosky, fa il serio, fa il serio brosky Ci scopano questi Ci mettono il cazzo in culo Poi ha giocato una nade brutta Il nemico ha ottenuto la zona B Pi di danni, buono No Ma ste cazzo di nade Oddio No ce l'ha scivolata amplificata sto lezzo Occhio No mi scopano vecchio Guardiano a terra No Aiuto Ti ho canso cazzo di albero che mi bodyblocca Ti giuro Ah merda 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 Guardiano a terra Andiamo già alla prossima postazione va Che lag L'imperatore L'imperatore E' tirato un lagata con lo sole Però adio porco raga Dovemmo andare subito Eh a me Non li scamperemo più Dalla il tempo di sconare Non li scamperemo più Non li scamperemo più Il nemico ha ottenuto la zona C Non li scamperemo più Non li scamperemo più Non li scamperemo più L'imperatore Non li scamperemo più erano tutti Occhio, dito da dove arrivano Da qua, da qua, da qua Arrivano Distrutta, minchia Devono andare già alla prossima, forse Andiamo ai te, nope Ci sono, ci sono, un qua Ok, arrivano dal mezzo Fatto, uno Mi, te, one shot Ho capito Fatto Spano, spano, spano Fatto, no, ci siamo fatti entrambi, cazzo Tira, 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 tira Vai, vai, bella Ficarico Ficarico le pesanti Altra parte Ahia, arrivano Ma no, lo scopavo Preso Facciamo tenere la coda No, ho sbagliato, cazzo Cazzo ho sbagliato Un qua? Arriva Non so dove capitare, però One shot Bella Preso, preso Ah, aiuto, aiuto 105 headshot Perchè li prendiamo sti figli di puttono, andiamo alla prossima Sì Andate, andate, andate voi Buono Mi sono già subito, da, in qualche maniera Fatto, buono Ma, non è con noi questo Eh no, però Buono, mi lasci L'ho ucciso Ma io ce l'ho dietro, cazzo No, non detto Spano, spano Bella, bella Buono, buono Arrivano Non capisco che lo dovevo vedere One shot No, no Fatto? Non ti due one shot, eh Preso Passo un giro strano Non seguo No, mi ha scopato con non so che arma Bravi Preso Ah, ce l'hai peggionato One shot, cazzo Non ha sponato? Ah, no, non è la peggionata, scherzo Tutti qua, tutti qua sponati 12 sec, possiamo andare next, forse Vai, vai, andiamo next ormai Dov'è la prossima? Ehm... Non troppo Grazie a via Bomba va Porta largo Guardiano a terra Creso uno Eh, mi ha fatto l'altro Eh, va bene Il nemico ha ottenuto la zona C Nooo, è mancavato l'ultimo 5 minuti rimasti Io porto Buono Ti resta, ti resta Preccio a restare Ok, cazzo Eh, mi ha fatto Eh, ciao Eh, non c'è una buonissima mira I'm close E' one shot? C'è, non one shot Per la stessa scuola? Guardiano a terra Uh, di Okan ha preso quasi l'alto No, vabbè, con la sua No, eh Era morto Calma, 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 calma No, no, veniamo a prossimo Tutti lì Veniamo a prossimo Tornici punti fa Cazzo Andiamo a prossimo Arrivano No, mica Cazzo di barriera Madonna, eravamo Il cane è quello sulla destra Mamma mia, mamma mia Vecchio C'è ancora uno L'ultimo, l'ultimo Cazzo di barriera Ah, no, vabbè Eh, scusa, fra Un altro fatto Resta uno Eh, non riesco più di così Dai che è nostra Dai che è nostra Dobbiamo andare full center Ma ne ho il suro Spagimen è devastante Diciamo così Zona A, peggio Una fatta Arriva, c'ho l'ultimo Arriva dietro No, peggio Presa Andiamo a severo Preso uno dietro Bella Andiamo a prossimo Andiamo a prossimo Andiamo a prossimo Andiamo a prossimo Ti sento a loro One shot Bravo Arriva dal tetto Uno Da sinistra One shot One shot No, mi hai fottato No, lancia granate Bro, anche a me Eh, che palle Lancia razzi Cazzo Dove iniziare Vado quella ultima Vado quella ultima Eh, però Devo riuscire a avvicinare Questa è quella ultima Faccio un giro dall'altra Non ci trovo Bella, ce n'era uno a destra Cazzo uno Qua trovo Conquista Zona B conquistata Dai, bisogna solo tenerla Sticcato No, ma dire bello Preso Faccio il giro da dietro Sono già sulla next Vaffanculo Ho usato la ulti Arrivano Arrivano dal mid One shot Fatto No Sono morto dal cuore Una granata Sto conquistando io Bravo Arrivano Due secondi Spawn Preso Ci sono fatti a vicenda Dai Con punto Nice Bella Sofferta Signore Sofferta Ma ce l'abbiamo fatta Sì, sì, sì Così che si fa Tragedia, vittorio Una bella giocata Una bella giocata Signore Posso migliorare con la mira Dai Beneficienze in battaglia Sarebbe errate Penso di sì Così Così anche io forse 2,4 Sì Sono morto 10 volte Come si fa vedere? Un cecchino decente Dal Depositato Come si fa vedere? Beh, adesso non più Cos'è che il chiave di freccia in su Era risultato ai precedenti Eri peroti Non c'è tempo per spiegare Si prende in testa Eri perone Eri perone Eri perone erone erone Ma come mi acazzo Dio porco Un coglione io Non bevo ancora spurno Uno l'avevo fatto lì eh Ehm Mi ha fatto la scuola a uno Guardiano a terra Vale io non ci posso credere Dio porco La madonna puttana Lo sto capendo Guardiano a terra Ecco Eri perone erano i suoi Eri perone erano i suoi Eri perone erano i suoi Buono Alp Dietro No no Eri perone erano i suoi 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 prototipo 5 minuti la vita di un cano in mezzo secondo ma sono tutti qua dietro di me il nemico brava la vittoria oddio un colpo che cazzo di armi usano urlo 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 uno l'ho distrutto guardiano a terra mi ha sticcato non ci credo quella telascura di merda porco dio niente niente porco dio questi saltano gli spari 40 colpi addosso non importa loro ti usano tempesta svorrante dio cani ti sciottano buon diavolo si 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 è tutto per noi questo hanno vinto ma ci saranno altre battaglie peccato peccato avrà un bel po di punti pips clan un po di punti pips clan poi si rispetto al pad in sto gioco eh dio porco dio porco dio cani nessuno mi ha trastato nel mio push cattivo dio porco questo quanto cos'è proprio una segala ma dio cani è arrivato da dietro non si sa perché come quando poi ogni volta gli lascio un one shot dio cani lascio un one shot due one shot erano arriva non l'ha ucciso non l'ha ucciso che cazzo è andato questo? basta lasciarvi one shot mi cazzo dio porco ricarico ti giuro porco dio ti giuro ecco te cos'è sta roba vabbè bel hug complimenti dio cane amza 69 fixati dio cani tua madre porco dio figlio di puttana prima c'è ovviamente ovviamente eh c'ha le pesanti è bravo ma dio cani stava volando questo però ho cerchiato subito ahhh dio bom push up push up zona A conquistata la zona di vantaggio è vostra zona C va bene bravi la zona di vantaggio è vostra la zona di vantaggio è vostra pompata dio cani e corpo a corpo per sicurezza come verina boy di dio cani ma sempre due davanti dio cani cosa posso fare eh il cubosto mi sa che è forte eh andiamo a vedere come si ottiene il cubosto madonna che la patina sta persa guardando ma vai a far in culo porco dio Niente, ho saltato, me ne sono beccati due davanti, porco Dio Palindromo affinata Niente, niente, porco Dio ti congela, porco Dio ti rivedo su col pompo Mamma mia, gameplay super mega skillato, porco Dio, sei forte, porco Dio Che esplodesse la sorella, Dio porco Dio, merda Che cazzo è successo? Ah, mi sa che ritorno da, da, da Ehi, che cazzo è che mi fa danno? Zona C, persa Zona A, conquistata Zona di vantaggio conquistata No, qua, no Come godo Zona B, persa No, te ne preso B No, con la sutana Ma che cazzo è, non so Io supero la mamma 5 minuti rimasti, ottimo inizio, continua così Io, non sono sub, sono sub No Cazzo Zona Teras Il nemico ha il dominio totale Eh, va bene Dio, numero No, tutti in infra È morto Non più colpi Non so Io No Ma come mi ha preso Dio Sono in 50 Dio scrovone, maialone, bastardone del dio cagnone Porco Dione Ma dai, ho tutti con le super me li becco, minchia Zona B, conquistata Zona di vantaggio conquistata Non so Vuoi il Kaiser, Mark? Il Kaiser, Frax Sì, grazie Oh, Gerardo Si è incazzato Che non mi ha risposto al telefono Hai sentito? Dove hai l'ubetta? È in parte lì Bravo, complimenti Lascio i biscotti aperti Con il tremolo numero Madonna, però l'ho distrutto Coglione, coglione Stupido C'erano già aperti a basso Hai capito? Eh, erano già aperti a basso Ti ho detto Chiama Gianluca Eh, sì Gianluca Gerardo, gli chiedi scusa Tre minuti Che clown questi qua Le gano in due Che girano come dei Canozzi Popi popi Andiamo a cercare di prendere B Arrivo su B All'antitrusto Oh, davvero la super l'ho ucciso La curo Arrivano Vuoi caricare? Chi ha questo? Oddio cane Ti ho cane, ti ho cane, ti ho cane Ti ho cane, ti ho cane No, niente Arriva con le C'erano le ultime Non è da prendere Quei hanno tutti la super Questo qua è impazzito Ha iniziato a spararmi come un pazzo Dopo tre secondi Si è accorto per il suo alleato Ma è scemmo questo Cazzo di Smenia Continuate così Non ci credo I can believe it Ma citta quello Quella pompa di okane Quegli sparo di okane Non prende danno Ma gli ho tirato un po' di colpe O c'è un perk che non conosco Un'abilità Un porco di dio Di okane raga Stanno lì lì Stanno incendendo B Andiamo su A Dove puoi fare Sì Madonna con sta brutta di merda Adesso non subire Bravo Un altro Scarsissimo questo Vai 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 Grazie Sì Noto Easy Guarda per Guarda per Guarda per Guarda per Ciocca la maccua La mia ha dato due nerdate Mi ha dato Portami altre luci Come la tua Sì Non dice raga Non dicere così per piacere, vero? Senti, no Oddio, vabbè Siamo avvicini Come sei tu sopra? Resta, resta, resta Guardiano a te Quanto lag a questo? No Sparito di come nulla Guardiano a terra Noi Che silo? Noi Noi Sparito di come nulla Guardiamo un po' Stato facciamo Stiamo qua Ho preso uno qua Ho preso anche il nome 10 youtube Si No, un'altra da me Cazzo Guardiano a terra Preso C'è l'ultimo Si è spavata Ah! Washat Si, ma gli ocane era invisibile, porco il dio Hai perso il comando Ma la partita non è terminata Un'altra da Su, da, lato, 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 lato Lato, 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 lato Guardiano a terra Guarda che l'ho fatto mentre voi eravate impegnati a morire Brutto pagliaccio Guardiano a terra No ma hai ragione infatti no Ho sciolto queste mitrali da vicino E' buonissima da vicino però sta mitraglietta Molto molto buona Ho capito come usarla Tipo una fennec Guardiano a terra Oddio col mitraglione Eh mitraglione stigato di merda Eh l'è pesante si Vai mettere senza tempo per spiegare Specialine Molti danni Molti danni qua Non ci credo Si mi ha fettato la granata porco dio Uomo devi russare Uomo Sono qua C'è uno a due Beh Oh Gesù non gli ho tolto C'è l'ho preso col pompo e non gli ho tolto niente Wow Guardiano a terra Porco dio Sempre in due sparano Anche quanto giuro sono sempre one shot Puoi uccidere i nemici se sono già morti Ha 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 Questa è visiva Ma che cazzo dove è ricombarsi questo Guardiano a terra Oh che scappata C'è la ulti via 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 Quello è proprio indecente E' stupida Ma non è pesante C'è la cucchia Cinque minuti rimasti Dove? Mamma mia questo qua l'ho distrutto Ho tirato una trollata devastante L'ho distrutto tutte e tre No E' arrivano Oh merda Sì tutti da me Sì tutti da me Sì tutti da me Sì due Dio porco mi sono fatto male da solo No me l'hanno fatto male loro invece Oddio oddio Bravo Bravo no E' dietro One shot Cazzo Fatta Outta Tortita Non mi vaffanculo Deriva occhio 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 No One shot l'ho lasciato Fatta Dai Dio porca Guardiano a terra Ah shit Che boia Buono Merci Se non moriamo più la possiamo vincere Fatta Ci flanca One shot one shot Grazie Ok da Da lost Ho preso uno Guarda 3.000 qua No merda Merda Non piccate in mezzo Perché è morte sicura Uuu Arrivando a sinistra Arrivando a sinistra Mi sembra Sì Forse No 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 Non credo Non credo Da qua Da qua Da me Oddio Ma non ho comito Questi voi Quelle cazzo E' passato Ma non Ma non mi ha fatto La cazzo No No Manca Ah Peccato Ma ce ne saranno Arrivando Eh abbiamo recuperato Ma non 망ca Ah Sì E Grazie.